FELICEM FIERI CREDIS ME ZOILE CENA FELICEM CENA ZOILE DE INDE TUA DEBE TA RICINO CONVIVARE CUMBER CLIVO QUEM TUA FELICEM ZOILE CENA FACIT Epigramma numero 19 del secondo libro degli epigrammi di Marziale Questa volta il bersaglio polemico è evidente fin dal primo verso ed è un suo amico o conoscente, Zoilo, di cui parla malissimo anche in molti altri epigrammi Vediamo di tradurre dal latino in italiano il testo che vi ho appena letto in metrica Partiamo da riga 1 FELICEM FIERI CREDIS ME ZOILE CENA Subito una domanda diretta al povero Zoilo O Zoilo CREDI CHE IO POSSA DIVENTARE FELICE CENA? PER MEZZO DI UNA CENA Come a dire soltanto andando a cena una volta E poi una precisazione fondamentale al verso 2 FELICEM CENA ZOILE DE INDE TUA FELICE O ZOILO PER UNA CENA TRA L'ALTRO TUA Cioè organizzata da te, pagata da te Qui si capisce che cosa sta dicendo Marziale Zoilo evidentemente è molto avaro oppure non sa cucinare E quindi una cena a casa sua è un problema Passiamo ai versi 3 e 4 DEBET A RICINO CONVIVA RECUMBERE CLEVO QUEM TUA FEDICEM ZOILE CENA FACIT Partiamo da riga 4 COLUI CHE UNA TUA CENA PUO RENDERE FELICE O ZOILO DEBET RECUMBERE CONVIVA CLEVO A RICINO Fondamentale è la riga 3 perché la battuta sta tutta qui Dovrebbe starsene come commensale A recumbere conviva Dove Clivo A RICINO Lungo la strada in salita che conduce ad A Riccia La battuta va spiegata Dovete sapere che il cosiddetto Clivus A RICINUS In epoca romana Era una strada piuttosto importante Clivus è una strada in leggera salita Che portava alla città di A Riccia A pochi chilometri da Roma Era una strada importante Molto frequentata Ma molto frequentata anche dai mendicanti Cioè da persone che si accontentano di pochissimo Anche di una piccola moneta O di un boccone di cibo anche di scarsissima qualità E la qualità evidentemente mancava Alla tavola di Zoilo Come detto nelle righe precedenti Grazie mille a tutti per l'attenzione Lasciate un like Controllate di esservi iscritti al mio canale E se volete sostenetelo con un super grazie O con un abbonamento Alla prossima A presto